Ciao a tutti, aggiornamenti. Allora, oramai è di dominio pubblico, tutti lo sanno che le assistenti sociali mentono, chi c'è in mezzo un grande business alle spalle dei bambini e delle madri, ok? Però vi lascio aggiornato perché appunto è una cosa che non succede solo ad Abruzzo, succede dove meno si aspetta, in una città come Trento, che oltretutto alla faccia della eccellentissima curatrice che non cura niente e dell'assistente sociale che è più che assistenza sociale, protezione del minore, dovrebbe essere somiglia di più alla carnefici, la boia della mamma del minore, quella la boia, letteralmente, non neanche boia, forse peggio della boia, perché pensare in sottrarre un bambino alla madre che è più che il suo punto di riferimento di tutto vicino al Natale, sì, guardi, Fedrizzi e Graffe, veramente che Dio vi restituisca tanta bontà d'animo che avete. Comunque, stupisci che questo succeda anche a Trento, principalmente perché Trento è tra le notizie del Sole 24 Ore, qualità della vita, Trento, Bolzano, Udine, il trionfo dell'arco alpino. Ah, Fedrizzi, Graffe, guarda che io ho preso la mia qualifica di agente rappresentante, sai che ho preso a Udine, eu non ho preso con certificato di deficienti assim, di solito come vi piacerebbe, no, ok? Tanto per capirci. Allora, a Bolzano ho vissuto e ho preso il mio permesso Unione Europea illimitato a Bolzano, molto prima che il padre del mio figlio esistesse. A Trento sono venuta, sono rimasta e sono qua oramai da più di 10 anni. I Udini, io sono andata, ho fatto il mio esame con dei italiani tutti maschi. Io ero l'unica femmina e l'unica straniera. Quindi puliti la bocca prima di riferirsi a me, ok? Perché io in Italia non sono nata, no. Io in berso d'oro come voi non sono nata, no. E letteralmente sono venuta, ho vissuto e ho vinto, anche se adesso cercate di distruggermi, ma ormai la mia vittoria io ho già avuto. Né voi né un imbecille del padre del mio figlio riuscirete a togliere questo da me, no. Comunque, oggi sono andata al tribunale minorile tanto per sapere cosa scriveva queste streghe di Howard nelle loro relazioni. Quindi è il giorno 13 novembre è stato consegnato questa relazione al giudice Petra Piana con tanto con tanta di graffe qua, perché se vi ricordate negli atti dell'udienza del giorno 9 ottobre, che oltretutto era una data speciale per Ottavio, il padre invece di preoccuparsi della data speciale del figlio, era lì in mezzo a queste streghe a distruggere il benessere psicofisico del proprio figlio. E questa qua, Graffe, oltretutto ha giurato dire solo la verità. Figurati se non avevi giurato. Comunque, il giorno 13, la Fedrizzi, che è l'assistente sociale, ha consegnato questa relazione, la Graffe ha firmato, perché tecnicamente la curatrice, che non sa neanche se il bambino ha avuto o meno la diarrea. Allora, salto la parte della decisione del giorno 9 perché già avevamo letto, né? Che è quello che la Graffe guadagna 1.300 euro senza fare niente e la Fedrizzi si occupa di cercare di rendere la madre
la madre è una persona non idonea, di modo che puoi prelevare il bambino e ristabilire il rapporto col padre, che assenti è una parola già troppo piena di significato per lui. Allora, vediamo, lo sto indicando così terminare. Il servizio segnala di non essere mai riuscito a fissare un colloquio con la signora per condividere i contenuti del decreto. Allora, io il decreto l'ho letto, sai, tramite PEC. I contenuti del decreto, in quanto non si riesce a comunicare con lei stessa. Non è vero, perché avete la mia PEC, avete il numero del mio cellulare e poi probabilmente avete pure il mio indirizzo, semmai i compari del padre del mio figlio che lavorano nella posta trattengono eventuali notifiche via posta che mi spedite, perché questo vi posso dire, che a me non arriva mai niente. L'unica cosa che mi arriva sono ancora delle bollette, non è delle bollette, è tipo dicendo le ultime bollette che non ho pagato di Lavisa. Allora, o l'agenzia dell'entrata oppure qualche cosa di Lavisa a volta mi arriva, ma sempre così da pagare, non, di notifica non mi arriva. Sì, visto che la moglie del migliore amico del padre del mio figlio lavora nella posta, io ho scoperto che la direttrice della posta è amica della madrina di battesimo di Ottavio, e poi ho scoperto ancora peggio che quella lista che avevo fatto stampare della posta con le mie carte vecchie e attuali di PostePay, eccetera, si è riassunta in 2 quando io sono andata a prendere la giacenza. Quindi, per quanto riguarda la posta, lì io non vi accuso, nel senso che a meno che... Mamma, Maestra, per trovare altre parole. Vado avanti con quello che sa, dopo guardare. Quindi, per quanto riguarda la posta, c'è sempre lì money in pasta di altre persone. Può essere, non sto dicendo che è, può essere, perché possibilità c'è. Anche perché la madrina del mio figlio guarda il mio Facebook, perché appare lei, e lei non interagisce, assim, lei sa di tutto, lo sa, e fa finta, fa come il resto della famiglia, fa finta non ti conosco, non so niente, e vabbè. Ma anche lei ha i suoi figli, è meglio così perché lei ha la sua vita, io ringrazio per quello che ha fatto prima, non voglio lei in questa confusione, no, in effetti. Allora, il prossimo appuntamento con gli scriventi, la coordinatrice dell'area tutela, è stato fissato per il giorno 19/11, che è quello che io avevo chiesto di che cosa si trattava. Allora, negli atti dell'udienza del giorno 9 diceva della CTU e c'era scritto espressamente non è necessario al CLT. Però, sinceramente, una CLT con la Fedrizzi e la persona che loro hanno riferito, che quando io ho cercato, l'unico riferimento che ho trovato era una scrittrice di un libro che si intitola Perché sono stata adottato? Secondo voi sarei andata? Ovviamente no. La convocazione è avvenuta tramite email, a cui la signora ha risposto tramite PEC che si allega per conoscenza, tanto io avevo scritto anche al giudice. In data 29/10, il dottor Pesavento, CTU nominato dal condesto tribunale, allora, secondo voi di questo condesto tribunale io ho fiducia, anche perché questo Pesavento
Lui mi aveva contattato molto prima del 29 perché lui voleva la consulto il 31. Lui mi ha detto: Carla, dai, mi dici perché io vengo apposta. Io vi ho anche fatto il piumato che vi avevo detto che il 31 ottobre è un giorno che si posso, non esco perché appunto ci sono, è un dato di fatto, ci sono i satanisti, i ritardati, i pazzi, quindi io preferisco evitare. E quindi il 29 di Ecce, poi guardi, perché ci sono due dettagli qua che io preferisco non dire perché sono dati molto sensibili, ma si vede la cattiveria di loro, la cattiveria, le date che loro hanno scelto proprio. Mamma mia, quanta cattiveria, viu? Che Dio vi restituisca tanta bondade d'animo vostra. Allora, in data 29, il dottor Pesavento, lui è di Padova, però lui lavora per una clinica, un ospedale, adesso non mi ricordo bene, so che è di giù. E ovviamente, anche perché quando lui mi ha chiamato, io ho detto, ah, non lo so, lui ha detto, no, ma tanto è indifferente, che tu venga o non venga, è indifferente. Quindi, per uno che capisce mezze parole, bastano, né? Tolgo il disturbo ad entrambi. Si è messo in contatto con il servizio, riferendo di non riuscire a rintracciare la signora Dantas né telefonicamente né via PEC. Non è vero, perché lui ha parlato con me per telefono, ha lasciato il numero del suo telefono. Io ho provato a scrivere a lui tramite PEC, però mi ritornava. Infatti, la email che io ho passato al Tribunale Minorili, la PEC che ho passato al Tribunale Minorili, è stato consegnato tutto quanto. Però quella di lui, infatti lui non ha mai ricevuto la mia email, perché mi è arrivata la notifica della non ricezione. Quindi o questa strega o quello che ho parlato non era lui, era uno che faceva finta di essere lui, oppure queste qua sono bugiarde patogeniche queste. Allora, uniche notizie raccolte in questi mesi si riferiscono ad Ottavio rispetto alla frequenza scolastica. Dall'inizio dell'anno il bimbo è mancato da scuola 20 giorni, no, in verità 30. L'Istituto Arcivescovili non segnala nulla di rilevante nei comportamenti, negli atteggiamenti del bambino, perché appunto lui sta benissimo, noi stiamo benissimo. Chi sta infernizzando la nostra vita siete voi e ovviamente la mancanza di quella stabilità finanziaria che io avevo fino a quando ho lavorato per la San Carlo. San Carlo Uniships, non San Carlo Fabbrica, non San Carlo Cooperativa di Trento, ok? Perché Trento infatti lavora con cooperative, le cooperative non mi hanno mai preso le cooperative, ho sempre lavorato per Milano. Allora, per quanto riguarda il padre di Ottavio, lui stesso ha istruito la domanda per attivare un intervento dello spazio neutro. Nei pochi contatti telefonici sollecitati dal servizio, il signor Simone ha sempre risposto verbalizzando la sua collaborazione e disponibilità. Di fatto non ha mai cercato di avere un colloquio o un confronto con gli scriventi. È quello che io e mio figlio sappiamo bene, che è il suo solito teatrino di sì, fa tutto quello che loro vogliono, perché così lui passa come quello responsabile, tutto quello che è il suo gioco, lui è questo, manipolatore. Lui è manipolatore e attore, perché da quando lui è bambino che è stato educato per fare queste cose. Il suo papà da bambino ha insegnato lui a mentire alla macchina della bugia. Questo mi ha raccontato lui e trovi anche nel libro della sua sorella. Loro sono stati educati per... Chi ha insegnato a mentire? Il tuo nonno Ottavio. Tatino dopo.
insomma, loro sono stati educati così per una volta fuori casa sembrare tutti civilissimo, dentro casa il macello. Si fanno scuole di... Sì, degli schifezza. Allora, nei pochi nell'ultima telefonata dal 3 novembre, il signor Pergolisi ha ribadito di non aver avuto più contatto con il figlio. Quindi loro lasciano intendere che sono io che blocco. No, mio figlio, perché intanto eu non blocco. Il secondo telefono c'è, né con la signora Carlo, che è anche una grande bugia, perché avevo anche fatto il filmato dicendo che io avevo chiesto alla sua mamma di parlare con lui per l'affitto, insomma, non è vero. Allora, riferisce di controllare il registro elettronico, essendosi fatto rilasciare le credenziali e si dice preoccupato per il bambino. Allora, intanto le credenziali dell'ottava e nella quarta elementare, ok? Le credenziali del registro elettronico sono sempre le stesse. Lui non aveva prima, non è perché io trattenevo, no, è perché lui non si è mai interessato. Anzi, io qualche volta lo facevo scaricare delle applicazioni che erano importanti a volte. E poi, non so come una persona può preoccuparsi con il bambino a livello scolastico se non si preoccupa neanche che il bambino mangia e che il bambino abbia una casa. Essendosi fatto rilasciare le credenziali, si dice preoccupato per il bambino, in quanto le assenze della scuola sono copiose e le giustificazioni della madre sono a volte non pertinenti, adducendo a motivazioni personali. No, mio figlio, sono pertinenti, adducenti, sì, a questione personale, perché se tu non sai, il tuo figlio ha 9 anni, se tu non lo sai, visto che tu c'eri in tutte le udienze, mentre io non c'ero, io ho letto, tu c'eri in tutte quelle udienze, se tu non lo sai, tu hai consegnato tuo figlio na mano di queste streghe, tu hai consegnato tuo figlio na mano della neuropsichiatria infantili, che è il peggiore riparto che può trovare nell'ospedale di Santa Chiara insieme alla pediatria. Tu stai privando questo bambino di un benessere economico-sociale e poi sta pure facendo con che lui rischi di passare un Natale che lui ha aspettato per tutto l'anno, tra il regalo di Babbo Natale che lui ha già fatto la letterina, ma tu ovviamente non lo sai, la decorazione e passare con la sua madre. È un dato di fatto, tu puoi fare quello che vuoi, però al cuore di Ottavio ci sono io, ma non è perché ho obbligato lui ad avermi nel suo cuore, no, è perché io per lui c'ero, ci sono ancora, e se non ci sarò domani è per colpa di queste bugie qua, ok? Quindi quella storia, sì è vero, Ottavio mancato tanto perché ci sono delle giornate che per noi è difficile pensare, mamma mia, ma cosa sì? Vedi che lui è un psicopata, che lui è talmente psicopata che lui non riesce ad avere la coscienza del danno che ha fatto a livello finanziario, a livello esistenziale alla madre del suo figlio, non è in grado di capire il male che ha fatto al figlio e che sta facendo ancora. È un psicopata questo uomo. E però ha secondato di queste altre due che non lo so, o sono, non lo so, non ho parole per loro due. Il signore Pergolizzi ha riferito di aver iniziato il colloquio col dottor Pesavento. Guarda che coincidenza. Mentre a me il dottore Pesavento dice no, è uguale, si viene o non viene, mentre loro diventano, insomma, lui fa tutto il percorso con lui perché così di certo sicuro il dottor Pesavento lo dichiarerà idoneo per la genitorialità, mentre perché non avete ancora ascoltato.
ok? Loro hanno pianificato tutto da monto, questo qua è solo appunto, loro hanno messo in atto le procedure, perché per arrivare a fare quello che vuole lui per vendetta bisogna passare per queste procedure. Insomma, lui sta facendo proprio perché tanto fa parte già del piano loro. La iscrivente, non avendo avuto modo di incontrare la signora Dantas, non ha un quadro completo della situazione. Era di rilevante importanza avere contatti con la signora, poiché lei stessa ricoprirà, loro sono proprio convinte, ricoprirà un ruolo fondamentale per la buona riuscita dell'intervento dello spazio neutro, dovendo accompagnare Ottavio per l'incontro con il papà. Ma loro pensano proprio che io porterò mio figlio da questo delinquente, perché loro pensano proprio che possono contare con me dopo queste relazioni che loro hanno scritto. Ma per me siete 3 delinquenti. La mia posizione, io non cambio, io non educo mio figlio per violentare le donne, no. Eu educo meu filho per essere un uomo responsabile. Io, Carla, non porterò mio figlio da nessuna parte, principalmente per la che alla fine eu non ho capito se questo spazio neutro, l'intervento, la buona riuscita dell'intervento nello spazio neutro, dovendo accompagnare Ottavio per l'incontro con il papà. Io non lo acompanho, puoi essere sicura. Al momento, tale intervento deve essere ancora predisposto e organizzato, anche perché questo spazio neutro, secondo ho letto negli atti, allora, il violento è lui. Ricordate, è stato lui a cercare di fare delle cose orribili, è stato lui a fare sanguinare le mie dita davanti al bambino, e poi alla faccia liscia di dire che sono io un pericolo per lui e per il bambino. Guardi, siamo nelle comiche. Allora, considerata anche predisposto e organizzato, considerato anche le resistenze della madre nell'avere contatto con la iscrivente, come risulta peraltro dalla mail allegata. È logico che io non voglio, assim, se lei pensa che io rimarrò in una stessa stanza con lei, dimentichi, perché per me lei è assim, è una criminale, perché una persona che sta facendo questa specie di lavoro sporco, per me è una criminale. Io, sinceramente, ripeto, ho vissuto 45 anni della mia vita da una persona per bene. Non fumo, non bevo, non ho rubato, non ho ingannato nessuno. Ogni cosa nella mia vita è stata fatta alla luce, ok? Quindi io non ho mai dovuto aggirare le parole per guadagnare soldi, io non ho mai dovuto aggirare parole per raggiungere qualunque cosa nella mia vita, no. Quindi io con persone così non voglio avere a che fare. Non avete capito una cosa, il padre del mio figlio l'ho mandato via della mia vita, ma non è da adesso, no, è da molti anni, proprio perché nella mia vita io voglio persone corrette, non sono persone come voi, no. Conclusione. Si ribadisce la propria preoccupazione per il benessere psicologico del bambino. Allora, Ottavio, vieni qua, mio amorino. Che c'è? Tu come ti definisci il tuo benessere psicologico? Sei traumatizzato? C'è qualcosa? Stiamo parlando sulla relazione tra me e mio padre, sono letteralmente traumatizzato. Mio padre non mi ha tenuto neanche una volta, non mi ha tenuto cura neanche una volta. Solo adesso mi sta cercando di riprendermi, perché così solo adesso mi dà le cure necessarie, perché quando ero neonato io non me lo ricorderei.
ma da questa età in poi me lo ricorderei, quindi lui ha fatto apposta, ha ignorato quando ero neonato e adesso lui vuole riprendermi per ricordare quelle fraspa scure che lui mi ha dato. Allora, per il benessere psicologico del bambino, come già evidenziato nella precedente relazione. Tata, vieni qua. Ok. Allora, tu vuoi o non vuoi vedere il tuo padre? No, voglio stare con la mia mamma. No, allora, al di là di stare con me, ti piacerebbe di vedere il tuo padre, uscire con lui No. e stare con lui? Mm-mm. E perché? Semplice, solo lui adesso si fa fraspa, si tiene cura di me, vuole riprendermi, vuole darmi le cure necessarie, mi dà attenzione, ma quando ero piccolo, ripeto, Sì, non mi questo dava abbiamo capito, attenzione. Tata, ma la domanda non è questa. La domanda è, dimentica questo, ok? Tu, Ottavio, ti manca il tuo padre, ti No, piacerebbe, affatto. mettiamo che quelle streghe di Howard fanno lui fare un percorso e che lui diventa il padre più bravo del mondo. Ti interessa avere questa persona? Sì o no? No. Sei sicuro? Sicuro, al massimo se vuole un figlio da cui accudire, al massimo vadi, che ne so, da un'altra femmina a fare un fratellino che magari lo incontro. Bravo, mio amorino. Allora, non sono io. Allora, perché appunto pure Ottavio che ha 9 anni è una persona intelligente, sai? Qualsiasi persona nella tua condizione avrebbe cercato di fare una famiglia e dare a Ottavio quello che lui aveva bisogno. Che cosa aveva bisogno di Ottavio? Di mantenere il suo status quo, ok? E semmai un fratellino che, al contrario di quello che tu vai in giro a dire, io non mi opporrei, anzi, io sarei felice col presupposto che la ragazza fosse una brava ragazza, perché lógico che eu não lascio mio figlio con una che io so che lo odia, ovviamente no. Però a prova è Marcela, eu não lasciavo Ottavio con Marcela. Chi ha portato Ottavio da Marcela? Sono stata io e anche disesportato della Marcela quando ho visto che purtroppo la Marcela non era quella persona che io pensavo di chi era. Però finché per me lei era una brava ragazza, io andavo a lavorare col cuore sereno e lasciavo Ottavio più tranquilla con lei che con te, a dire il vero. Quindi non venga con storia, no, perché io personalmente, tanto io figlio non lo voglio, anche se potrei nel senso che potrei concepire, ma rischio di morire durante il parto e poi non entra più nella mia testa, è un'esperienza che io non voglio rivivere assolutamente, ma Deus me livre, se è finita questo bambino, che è stato un bambino voluto, è finita così e grazie a Dio mi è andata bene perché io non ho sentito dolore, ho fatto un cesareo, insomma, tutto sommato è tutto a posto, è stato un disturbo minimo per venire al mondo. Figurati se io avessi come un 99,9% delle donne che rimangono a essere stuprate naturalmente per fare uscire un essere che dopo arrivano queste streghe di Howard per dire che tu non sei una mamma all'altezza. Ma vergognatevi. Allora, ripeto, sì, tornando qua, ma che in questo momento non appare, no, dov'è? Si ribadisce la preoccupazione per il benessere psicologico del bambino, come già evidenziato nella precedente relazione, in quanto, pur avendo una conoscenza parziale della situazione, no, lui non ha una conoscenza parziale, lui ha una conoscenza totale. Tata, vieni tu a dire qua. Ok. Ci vuole tu. Ok. Lui non ha una conoscenza parziale, avvicinati.
Lui non ha una conoscenza parziale della situazione, lui ha una conoscenza precisa. Una conoscenza totale della situazione, perché cara Fedrizzi e cara Chiara Graffe, quando manca il latte a casa non è una, come si chiama? Una conoscenza parziale che manca latte, não. Quando manca il pane, non è una conoscenza parziale, não. È una conoscenza totale di fame, di desiderio di mangiare quello che piace e non c'è. Ha presente questa Nutella qua? Questa qua? Non ha regalato il suo papà, no. Ha regalato il suo nonno del Brasile, che per regalare... Oppure questo monosauro. Che per regalare questa Nutella qua, ok? Lui ha dovuto mandare... allora, vi dico solo una cosa, per mandare 300 euro, il suo padre, il suo nonno, mio padre, ha dovuto mandare 2000, ok? Per mandare 3 centinaia di euro, lui ha dovuto mandare 2 migliaia, torniamo all'elementare che magari capiti, per mandare 3 centinaia, lui ha dovuto mandare 2 migliaia nella sua moneta. Noi in Brasile non guadagniamo in euro, no. Noi in Brasile guadagniamo in reali. Quindi per 3 centinaia ci vuole 2 migliaia, ok? Quindi non è una conoscenza parziale, no, è una conoscenza totale, perché mentre il suo padre, la sua nonna materna, tutta la famiglia Pergolizzi era al corrente della nostra difficoltà economica e si fingono di morti, il suo nonno del Brasile gli mandava 2 migliaia per il bambino poter mangiare, ok? Allora, figlio, ma che in questo momento dov'è? Pur assim, che ciò che si è evidenziato è una mamma molto premurosa e affezionata al proprio figlio. Allora, non è questione di premura e affezione, no, è una questione di dovere, sai? Io ho il senso del dovere. Ho voluto io questo bambino, ho messo io al mondo questo bambino non ha chiesto di nascere, ok? Quindi io come minimo devo offrire a lui un meglio che io posso, è una questione di dovere. Poi io non sono affezionata al mio figlio, no, perché affezione io posso avere, io sono affezionata alle nostre tartarughine, ok? Che è un'altra mancanza di responsabilità di questo presunto padre. Che danneggiando me, danneggiando il tetto del proprio figlio, danneggia anche altre vite come quelle delle tartarughine, che oltretutto sono gli animali di compagnia di Ottavio, che lui ci tiene tanto. Quindi questo presunto padre non è bastato uccidere la madre, sta uccidendo il figlio da tutti i punti di vista. Non solo vuoi togliere la madre, che è il suo principale punto di riferimento, ma ogni cosa che questo bambino vede come punto di riferimento. Scuola, giocattoli, amici, l'animale di compagnia che lui ha scelto, lui ha voluto e che io ho regalato. Quindi, signora Fedrice e curatrice, che io non so con quale merito vi hanno dato questo, voi non sapete veramente, voi non sapete di quale bambino state parlando e neanche di quale mamma. Eu non sono affezionata a mio figlio, no, sono affezionata alle tartarughine. Il mio figlio eu amo, perché il mio figlio è sangue del mio sangue, carne della mia carne, e l'ho portato io in pancia, l'ho cresciuto io fino adesso, perché il suo padre, ripeto, come ho già ripetuto in tante filmate, non faceva altro che mangiare,
ciucciare quella sigaretta elettronica del cavolo, andare in bagno e stare davanti a un computer e farsi di vittima, ovviamente, perché in questo è PhD, è la sua laurea extra master in fare il principesso vittimista, ok? Quindi io amo mio figlio perché è uscito da me, è cresciuto da me. Io mio figlio lo amo, non sono affezionata, no. Che quello che mi preoccupa è che mio figlio finisca nelle mani di persone come voi tre. Ma che in questo momento non appare adeguata a garantirgli una protezione, trascinando nelle proprie difficoltà emotive. Difficoltà emotiva. Mia signora, io ho perso lavoro, credibilità, soldi, madri, dovuto cambiare una casa che io non dovevo cambiare, l'ho fatto solo per sicurezza mia e del mio figlio. Devo ascoltare queste... sto rispondendo, fra aspas, a un processo, perché fino a dove io sono indagata per un reato grave, frutto da una bugia, da una denuncia falsa. E voi avete la faccia liscia di dire che io non sono in grado, difficoltà emotiva. Mia figlia, se io avessi difficoltà emotiva, chi ha mantenuto, chi mantiene Ottavio fino adesso sono io, ok? È passato già un anno e a parte non ne parliamo degli anni precedenti, ma se vogliamo concentrarsi sull'ultimo anno, ok? Chi è ogni giorno lì a pensare come fare lui mangiare, come pagare la sua scuola. Chi è dietro a lui sono io, non siete voi tre delinquenti, no. Voi tre dovete andare veramente, guardi, tutti e tre. Allora, la Grafia doveva essere eradicata dall'ordine degli avvocati. Fedrizzi doveva andare come minimo in pensione oppure lavorare in una RSA con gli anziani. E Simone Pergolizzi decididamente doveva sparire, doveva andare in carcere veramente. Era questo che voi meritate tutti e tre. Allora, dov'è? Interviste / video pubblicata su social con protagonista Ottavio. No, non è protagonista Ottavio, no. Intanto Ottavio non è protagonista, Ottavio appare. Secondo, perché giustamente, visto che voi non lasciate lui essere ascoltato, volete mettere delle parole, sentimenti a lui, io lascio parlare a lui, così lui non parla solo al giudice, no, lui parla al mondo quello che veramente pensa. Lui parla a tutto il mondo quello che pensa e la verità che io non ho insegnato a lui, no, che lui ha visto e vissuto insieme a me. E poi i video è una questione di tutela. Perché? Perché dopo non potete dire che io non ho detto, ok? E anche perché così le vostre bugie vengono smascherate. Forse nel tribunale non si può usare, forse le vostre bugie nel tribunale ha valore, però il mondo saprà che tutto ciò che viene detto, che oramai è una tutti lo sanno in Italia, voi siete delle bugiarde, dei bambini, delle famiglie stanno sendo distrutte per le vostre bugie. Poi dire che io non do protezione al mio figlio, quando ho fatto fare venire soldi dall'estero perché il padre non è in grado di provvedere, non è che non è in grado di provvedere, non vuole, è diverso. Non si preoccupa che io non proteggo mio figlio. Chi è che aveva una macchina e adesso tocca camminare a piedi anche a sera, che in quelli casi sì, sono momenti di rischio, e chi è che lo protegge? Il suo padre.
quando hanno bussato la porta ieri, che fino adesso non so chi sia stato, c'era il suo padre per difenderlo? No. Quindi non venite a dire che io non proteggo mio figlio, no, che io proteggo, ma proteggo principalmente delle peggiori serpi che ho conosciuto nella vita, che siete voi. In questo momento la signora non coglie la bontà delle indicazioni della scrivente. Bontà, questo non è bontà, no, questo è veleno puro. Della curatrice e del tribunale. Quale bontà? È consegnare mio figlio nella mano di uno che ha fatto tutte le cose che ha fatto e voi fate finta che lui non ha fatto. Questo non è bontà, no. Questo è money, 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 perché il vostro cervellino è piccolino, riuscite a fare soldi solo schiacciando i più deboli, usando i vostri titoli per manipolare i quaderni, perché vi è mancato studiare per davvero. Molto probabilmente avete copiato la materia e molto probabilmente il vostro posticino è grazie a un familiare che avete da una generazione. Una parte della canzone. E molto probabilmente il vostro cervello è grande quanto un atomo. No, guarda, voi vi fate allora, mio figlio è talmente demente come volete fare credere voi, è un bambino talmente con bisogno speciale come volete credere voi, che lui ci arriva dove voi non ci arrivate proprio, ma non ci arrivate. Allora, rispetto alla figura paterna, si riferisce che ora, perché prima no, sai, quando io lavoravo nelle valli e lui finiva di lavorare alle 4:30 del pomeriggio, ok, che aveva almeno fino alle 7 per stare tranquillamente con il figlio, invece si richiudeva nella stanza e lasciava il bambino a se stesso e alla TV. Ora, il rapporto, si ritiene che ora il rapporto tra padre e figlio vada ricostruito, sì, perché sono stata io a distruggere, né? Mentre io lavoravo nelle valli per portare i soldi che il padre non era capace, per mantenere il bambino che il padre non era capace, lo spazio neutro rappresenta senza dubbio ora il luogo idoneo per ricucire il loro rapporto senza interferenza, grazie all'intermediazione di una figura terza. Allora, io non so se questa figura terza loro si riferiscono, non so a chi loro si riferiscono, ok? Grazie a una figura terza capace di leggere le dinamiche e aiutare la diadi a un ravvicinamento. Cos'è la diadi? Voi due, mio amorino. Allora, diadi, ok? C'è una cosa che devo ammettere che sono ignorante in una cosa. Io non ho capito se lo spazio neutro è la struttura dove andrà il suo padre o se voi sognati, no, o se volete portare mio figlio in una struttura per stare con suo padre, perché se è così io posso solo dire veramente che fate schifo. Ripeto, se sognate che io devo andare in struttura perché voi volete ricucire un rapporto che non esiste con un essere pezzente come è il suo padre, perché anche dopo questa ultima relazione e quello che io ho letto riguarda la sua richiesta, è peggio, io non ho parole, no, sì, è peggio da pezzente. Quindi se voi volete fare i vostri reati, perché questo che voi state facendo dall'inizio era già un reato,
e ogni lettera, ogni riga che io leggo delle vostre relazioni è un reato in più. I vostri reati lo fate da soli, con il mio aiuto no. Io dico la stessa cosa che ho detto alla Graffi. Voi non mi potete obbligare a fare quello che volete, voi no, per due ragioni. Prima, perché io sono brasiliana. Secondo, perché io, al contrario di quello che volete passare voi, non sono una psicopatica possessiva, no. Perché pure mio figlio è già consciente di tutte le dinamiche che possono succedere e io e lui sappiamo bene come dobbiamo agire. Voi, io desidero una cosa a voi, il quintuplo di tutto questo vostro veleno. È questo che io desidero. Il quinto voi potete avere il quintuplo del vostro veleno. E sinceramente, in pieno Natale, perché avete consegnato questo il 13 novembre, manca un mese per il Natale, e voi volete distruggere veramente le fantasie di un bambino per 1.300 euro, Graffi. Ma tu da avvocata guadagni così poco, veramente, che 1.300 euro a te fa la differenza? Ma andate a crescere il tuo figlio, ma vai a cercare di aiutare un bambino che veramente ha bisogno di aiuto, ma con questa con questa premura qua, voi non siete esseri no. Voi, il Natale, non doveva neanche passare così. Ma magari non siete neanche cristiani, può darsi che il problema sia questo. Comunque mi fermo qua, tanto per dire che, vedi, alla fine, di sicuro, il succo è, di sicuro ci sono delle famiglie che hanno bisogno di aiuto, dei bambini che hanno bisogno di soccorso, ma è un po' come dice Salvini. Queste assistenti sociali si accaniscono per bambino come il mio, che voi stesse vedete. Vabbè, non sono la mamma perfetta, non pretendo essere, la perfezione come essere umano non esiste. Non sarò la mamma perfetta, ma di sicuro al mio figlio non manca protezione, al mio figlio non manca istruzione, al mio figlio non manca la sicurezza che qualunque cosa accada, la sua mamma c'è. Al contrario di quello che ha fatto percepire il suo padre, che semplicemente il suo padre non c'era prima quando c'era nella stessa casa e non c'è ancora di meno adesso, ma non perché non c'è fisicamente, perché non solo non c'è fisicamente per libera e spontanea volontà, e perché quelli piccoli benesseri che io sono riuscita a mantenere nonostante le difficoltà, pure questo il suo padre vuoi togliere. Quindi se questo è un padre, ditemi voi, assim, cosa vuol dire la parola padre? Perché Ottavio, vieni qua. Tu sei stato 6 mesi in Brasile con la mia famiglia, giusto? Giusto. C'erano tanti papà, non c'era? Marcello era papà di Letizia, Tio Geo, che era papà di Marcello e Renato. Mi dico una cosa, di tutti quegli papà che tu hai visto con i loro figli, qualcuno di loro somigliava lontanamente al rapporto di papà che tu avevi con il tuo papà? Il vovò Floriano, mi parli di vovò Floriano. Vovò Floriano è un bravo nonno, tutto a posto, molto gentile. Inoltre quando che ne so, noi chiediamo a vovò Floriano, ci dà 1.300 euro? Lui, per dire sì, rimane in silenzio, perché quando lui rimane in silenzio la possibilità è il 99,99999999999% che lui dica sì. Quindi vovò Floriano ti ha lasciato
Quando ha saputo che tu aveva fame, ti ha lasciato con fame, Ottavio? No. Quindi Ottavio, lui sa cos'è un padre, ma non è perché lui ha avuto uno, è perché grazie a Dio sono riuscita a portare lui in Brasile, lui ha conosciuto cos'è famiglia e cos'è avere un padre. Io, grazie a Dio, ho sempre avuto un padre e quindi io non posso guardare questo presunto padre di Ottavio come una figura paterna, ma voi potete fare tutte le terapie che volete. Io, o mio parere non cambio. Io non insegnerò a mio figlio a io non insegnerò a mio figlio che è giusto usare di violenza così subito verso una donna, verso comunque una persona in una situazione di debolezza e va tutto bene. Perché in tutto questo qua non ha fatto un esame di coscienza e se dipende da voi non farà mai. Ma intanto sono io che do da mangiare a mio figlio, ok? Perché le spese sono minimo 1450, 1450 e di questo 1450 da agosto, dopo la denuncia, lui dà 300 euro. Con 300 euro si mangia a malapena 2 settimane perché il bambino è in fase di crescita. Fame. Alla prossima.